Orsini, presente, Pietro Dintena, presente, Capo Triani, presente, Cardosero Calabiora, presente, Capo Caravaglia, presente, Paolo Gerni, presente, Luigi Meloni, presente, Vittorio Morbidi, presente, Geronimo Capetti, presente, Mario Casi, presente, Carlo Federico, presente, Oreste San Gaglio, presente, Angelo Scaglia, presente, Capo Triani, presente, Battiglio Codello, presente, Luigi Meloni, presente, Luigi Meloni, presente, Grazie a tutti.